Che la pace di Cristo Gesù sia con voi. Per chi non mi conosce, io sono la missionária Lígia, guadagnando-lhe anima per Gesù. E se te stai passando ora, ti invito a guardare questo video fino alla fine. Vedrai che il Signore può sorprenderti tramite la sua parola. E se per caso ti piace questo video, ti chiedo di iscrever-se no nosso canal de YouTube, ativando o campanelinho e condividendo la parola di Dio com altre persone. Amém? E la parola di oggi si trova in Atti, capitolo 9, do versetto do 3 ao 8. Ma volendo, potete leggere tutto il capitolo perché vedete che è una bellissima storia. Questo capitolo narra la storia di Saulo. Saulo è stato un grande persecutore del popolo cristiano, del popolo di Dio. Saulo era nella strada di Damasco, aveva un'autorizzazione in mano per poter arrestare dei cristiani, quelli che profetizzavano, quelli che credevano in Cristo Gesù. E durante in mezzo alla strada lui ha avuto un incontro straordinario. Lui ha visto una luce nella quale questa luce è stata talmente forte che lui è caduto per terra e non riusciva a vedere niente. Però ha sentito una voce che diceva, ha ripetuto per 2 volte, Saulo, Saulo, perché mi perseguiti? Molte delle volte quando tu guardi una persona semplice che parla da Dio, che è un servo da Dio, e cominci a perseguitare questa persona, a parlare male di questa persona, tu stai parlando male del proprio Cristo Gesù. E Cristo Gesù, dopo domanda, perché mi perseguiti? E Saulo, senza compreendere, ha detto, ma chi sei, Signore? E Gesù ha risposto, io sono Gesù, nel quale tu perseguiti. Però Gesù ha detto, nella città ti diranno cosa fare. E allora Saulo è stato portato in questa città, dopo lui è rimasto 3 giorni senza mangiare, senza bere, senza vedere nulla, ha cominciato a pregare, ha visto una visione, Dio ha parlato con un servo di Dio della città, Anania, dicendo a lui di andare da Saulo. Anania un po' spaventato perché ha detto, Signore, ma Saulo è un grande perseguitore, ma aveva paura, è normale avere paura delle persone che ti perseguiti. Però Gesù gli ha garantito, no, ma tu vai da lui, perché lui lo userò e sarà un grande servitore. E questa trasformazione magnifica di Saulo, da perseguitore a un grande apostolo di Dio, Paolo. Gloria a Dio. Se avete un tempo, leggete tutta la storia perché è impactante. Se tu stai pregando e è da tanto che stai pregando per una persona, per la sua conversione, credi, o Signore può fare. O Signore da un momento all'altro può cambiare la vita di una persona che agli occhi tuoi sembra improbabile che il Signore possa trasformare, ma il Signore può fare l'impossibile. Tutto quello che noi non possiamo fare, il Signore può fare. Continua a pregare, tu vedrai che riceverai anche tu il tuo miracolo. Em nome de Jesus. Amém? Atti, capítulo 9, versetto do 3 ao 8, che dice così. E durante il viaggio, mentre si avvicinava a Damasco, avvenne che, all'improvviso, sfolgorò intorno a lui una luce dal cielo. E, caduto in terra, udì una voce che gli diceva, Saulo, Saulo, perché mi perseguiti? Ele domandou, chi sei, Signore? E il Signore, io sono Gesù, che tu perseguiti. Alça-te
Entra nella città e ti sarà detto ciò che devi fare. Gli uomini che facevano il viaggio con lui rimasero fermi, senza parole, perché udivano la voce, ma non vedevano nessuno. Saulo si alzò da terra, ma, aperti gli occhi, non vedeva nulla. E quelli, conducendo per mano, lo portarono a Damasco. Se volete leggere, c'è tutta la storia nella quale lui va, c'è Ananias, che Dio parla con Ananias, riguarda tutte le cose che doveva fare. Ananias, nonostante all'inizio è rimasto un po', guarda, è un perseguitore, Signore, ci perseguita noi. Però lui è andato lo stesso, con la paura o senza paura, lui è andato e ha fatto quello che Dio gli ha mandato. Le ha imposto le mani nei suoi occhi e lui è tornato a vedere. Quindi continua a pregare per questa persona che tu dici no, non c'è più niente da fare. Continua a pregare e vedrai il tuo miracolo in nome di Gesù. Se sei rimasto fino alla fine, ti invito a iscreversi no nostro canale do YouTube, attivando o campanellino e condividendo la parola di Dio com altre persone. E che Dio vi benedica, em nome de Jesus. Amém?